Buongiorno Nello. Buongiorno, come va? Tutto bene noi e tu? Tutto bene, io in anteprima, ieri sera ho raccolto il mirto fresco l'ho portato per i nostri clienti. Bellissimo. C'è stata affluenza da stamattina? Facci vedere. Mamma mia. Questo per fare un... È asprino, però poi lo sputi, tanto però questo chi dice il liquore di mirto da qua parte, dalla pianta del mirto. Ma scusami, ma il liquore non si fa con le foglie? No, noi facciamo con i frutti, in Sardegna fanno con le foglie. Però con frutti è buono. Viene metti questo qua in infusione nell'alcol, in un baratto di vetro scuro e lo tieni 40 giorni, 30-40 giorni. Poi dopo con lo schiacciatore premi, ne fai uscire tutto il succo che esce e poi uno mette lo zucchero, gli mette 500, 600. Ok, verifichi. Buongiorno. Grazie. Ciao prof! Grazie! Lo conosci? Sta facendo il giro. Vediamo anche la stampa qui. No, di lungo lo devi prendere perché... Di lungo perché è alto.
giapponese si la faccia trattenere a qualcuno. Un brindisi di buon augurio. Bella confezione. Fanno ripieni col tonno. Buongiorno. Biscotto col miele? Ci manchi tanto, la mattina non sappiamo con chi dobbiamo parlare. Devo venire a trovarli. Sì, per l'amici, sì, lei, vogliamo venire. Cosa ne prendiamo? Che cosa mi vuoi fare assaggiare? Un bel biscotto con la melata. Ti trovi meglio? No, non mi trovo meglio perché lì nel palazzo non posso più un caffè conosciuto. Con tanta gente che c'è, devo pigliare la buona. Grazie. Come quando stavo io sopra i Gori, tanta gente si chiudevano dentro. Senti come passano 10 anni questo così. Non è successiva, però in un momento che si tende avanti, in un momento che sembra così, si vede un poco. Ciao! E adesso parlava. E i nipotini tuoi? I nipotini miei sono 3 feste, da che le angelo piccolino, come se ne è andata a casa. Bisticce nella mia nonna, tutte la mia nonna. Bene, meglio così. Si è riempita la vita. A presto, grazie.